Hello children and welcome to a new English lesson. Buongiorno bimbi e benvenuti a questa nuova lezione di inglese. Oggi impareremo a dire se qualcuno è triste o è felice. Triste, sad, ripetete con me, sad, oppure felice, happy, ripetete con me, happy. Ricordate la lezione scorsa in cui abbiamo imparato i nomi dei componenti della famiglia? Ricordatevi, mom, dad, brother, sister, grandfather, granny. Ok, questi nomi oggi ci serviranno per fare l'esercizio Pop English, l'esercizio numero 6 del nostro libro Pop English. Siamo alla lezione 3. Dunque, osservate questa immagine. C'è questa nostra, questi nostri amici, questa famiglia, che sono dove? In quale posto? Allo zoo. Zoo è la parola inglese per zoo. Zoo. E c'è questo bimbo che sta cantando una canzone e ci racconta se il suo papà e la sua mamma sono felici oppure se c'è anche la sua sorellina che è felice, oppure se c'è il suo fratellino che è triste. Cerchiamo di capire questo della canzone. Ricordatevi le paroline dad, mom, sister, brother. Ve la faccio ascoltare, eh? E ricordate anche le due paroline chiave di oggi. Happy, felice, sad, triste. Incominciamo. Lesson 3. Exercise 6. Listen and find. I'm at the zoo with my family, brother, sister, dad and mum. It's fun, fun, fun. This is my mum. She's happy, my dad is happy too. This is my sister, she's happy, but my brother is sad. I'm at the zoo with my family. Sister, dad and mum. It's fun, fun, fun. It's fun, fun, fun. Fun, fun, fun. It's fun, fun, fun. Oh, benissimo. Siete riusciti a capirla tutta la canzone? Who is this? Who is this? Chi è questa? Mom. Who is this? Dad. Who is this? Brother. Who is this? Sister. Dad is happy. Mom is happy. Brother is sad. Sister is happy. Ok? Ci siete? Benissimo. Adesso osservate bene sempre l'immagine, perché ci sono altri personaggi oltre agli animali. C'è la scimmietta, c'è la giraffa, l'elefante. Guardate qua, c'è anche questa bimba con un'altra mamma. C'è l'ippopotamo qua su. Adesso, quello che dovete fare voi, guardate, siamo all'esercizio numero 7. L'esercizio numero 7 dice find, draw, and say. Cerca questi personaggi, draw, disegna, happy o sad, quindi una faccina felice o una faccina triste, and say. E poi pronuncia. Guardate questa bimba, qual è? Oh, ecco, è la sorellina. E questo signore chi è? Who's this? Dad. Ok. Guardate invece quest'altra bimba. Allora, quest'altra bimba
e la bimba qua sopra. Lei com'è? Happy o sad? E questo bimbo com'è? Eccolo, happy o sad? Forza, disegnate faccine felici o tristi e poi ripetete. Ci siamo? Andiamo. Avete fatto? Ok. Andiamo invece all'esercizio numero 8. Qua cosa dovete fare? Vi farò ascoltare la canzone per due volte. Voi dovrete sing and mime. Ok, la prima volta ascoltare la canzone e mimare. Cosa dobbiamo mimare? Triste o felice? Happy o sad? E poi la seconda volta che la riascoltiamo, proviamo a cantarla. Va bene? Forza! Lesson 3. Exercise 8. Sing and mime. This is my mom, she's happy. My dad is happy too. This is my sister, she's happy. But my brother is sad. I'm at the zoo. Benissimo, ce l'avete fatta? Ve la faccio riascoltare, così proviamo a cantarla. Va bene? Via! Lesson 3. Exercise 8. Sing and mime. Ricordatevi di mimare, eh? I'm at the zoo with my family. Brother, sister, dad and mom. It's fun, fun, fun. This is my mom, she's happy. My dad is happy, happy too. Mi amo happy. This is my sister, she's happy. Happy. But my brother is sad. Sad. Benissimo, siete riusciti a mimare e siete riusciti a cantarlo un po'? Oh, ricordate, happy, felice, sad, triste, dad, papà, mom, mamma, brother, fratello, sister, sorella. Per oggi è tutto, ci sentiamo presto. Buon lavoro, bye bye.